C'è crisi in Calabria, non c'è lavoro, non c'è lavoro. Dico, che c'è scritto là? Cercasi pasticcere. È barista. Io faccio pasticcere. È il barista, vieni, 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 vieni. Permesso? C'è permesso. Permesso, buonasera, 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 buonasera. Scusate, cercate un pasticcere. È un barista? Sì. L'avete trovato, siamo noi, siamo noi, siamo noi. Eh, ma quanto ci date? Eh, eh, di quanto cosa sapete fare? Tutto. Da là alla zetta? Tutto, tutto, caffè, caffeina, limonate, ciacciacciano, va bene. Intanto non ti faccio due caffè. Due caffè, allora accomodatevi al tavolo che mi fa. Ci accomodiamo? Ci accomodiamo? Caro amico, accomodiamoci, accomodiamoci. Angelo, meno male che non ti pigliano il cavolo, oramo. Speriamo, caro amico, speriamo. Se no andiamo a mangiare il Nord Italia. Eh, sì, sì. A Torino, a Genova, all'Australia, al Canadà. Dov'è tua sorella? Dov'è tua sorella? Sorma? Sì. Maria Luisa? Sì, Maria Luisa, dov'è? Sul Carso. Noi lì non ci andiamo. Non ci mi soppurrà, meno male. Eh, meno male, meno male, va bene, caro amico. Che novità ci sono in Italia? In Italia il nostro Presidente se ne è andato. Senti io? Se ne è andato. No, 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 che se ne è andato io, no, se ne è andato in pensione. In pensione, piglia belle sordi. Ma credo proprio di sì, va bene, beato lui. Vediamo di portacare il caffè subito, se no... Sì, ma amico. Sì. Ma quella canzone che mi piace tantissimo, come si sa? O bunca, bang, o bunca. Ah, o bunca, bunca. Il bunca, bunca. Bella quella canzone. Il bunca, bunca, sai, è bella, sai. Perché lo hai, perché lo hai. È bella. Ma questo nuovo governo che c'è, dobbiamo ripostare a tutti. Il caffè, il caffè. Il caffè è normale. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Acqua naturale. Naturale, come siamo noi, naturali, sinceri. È bello sto caffè. Eh sì, caro amico, è bello sì. È bello, bello, gustoso, saporito. Sa, sa. Che ti è succedito? Amico, metti gli occhiali. Non hai visto niente? No. Metti gli occhiali. Guarda, guarda, guarda. Santo Rocco d'acquaro. Altro che bunga bunga. Bunga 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 con bentà, o benedizioni a cuclia, o bilo consiglia puro la rosina, o faci sempre sire e mattina. Ma non pensati sulla di dinari, il bunga bunga, la vita affari, un bilo è sempre i bila, amici cari, non fate i bucci e sempre non compari. Oh, yeah! Il bunga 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 è bello assai, quando lo fai, quando lo fai. Meno consiglia puro la valere, ufficio e forse puraieri. Il bunga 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 è bello assai, quando lo fai, quando lo fai. Meno consiglia puro la valere, ufficio e forse puraieri. E viva il bunga bunga! Grazie a tutti.